Spacca la melagrana e scarta la scorza che allappa, tinge di nero le dita e smorza i bottoni delle papille, schiaccia e succhia la frescura rubina. I grani della vita sono di grana fina e se ne apprezza il sapore con forte dentatura. Rinegozia l'esistenza e restituisci al corpo il suo sudore, il suo ardore, non lasciare che a fare da mantice al fuoco resti sola e senza fiato, poi che opprime il costato, corri all'arca del mare a scovare la ricchezza del corpo desviato e placare il rimorso della siccità nell'onda che s'azzuffa e si bacia e ti inonda schiumando di fierezza.